Se pensi che YouTube nel 2026 funzionerà ancora come nel 2025 o nel 2024, sei in ritardo. Non perché cambieranno le impostazioni o l'algoritmo, ma perché sta cambiando cosa YouTube premia davvero. I formati, il rapporto con il pubblico, il peso delle live, il ruolo dell'intelligenza artificiale e soprattutto il modo in cui le persone decidono chi seguire. In questo video non parliamo di mode o di funzionalità, ma di come YouTube sta cambiando struttura e di cosa significa per chi crea contenuti oggi. Lo sappiamo bene, ogni anno YouTube cambia, ogni anno YouTube evolve, ogni anno YouTube si trasforma in qualcosa che va sempre più verso le persone, verso gli spettatori, perché fondamentalmente gli spettatori sono ciò che rende YouTube quello che è YouTube oggi. In questo video ti voglio raccontare un po' di considerazioni che ho fatto leggendo, informandomi, cercando di capire cosa aspettarmi da YouTube nel 2026. E devo dirti che queste considerazioni, secondo me, possono essere davvero utili per te come lo sono state per me. In primis voglio parlarti di relazione tra te che crei contenuto e il tuo pubblico. YouTube, lo sta facendo ogni anno e lo farà sempre di più anche nel 2026, sta cercando di premiare quei canali che cercano di creare una relazione con il pubblico. Come? Tu mi dirai, Ale, come faccio a creare una relazione col pubblico visto che è così importante? I dati che devi andare a analizzare dentro YouTube Analytics sono i ritorni, sono il tempo di visualizzazione, perché ovviamente YouTube che ti mostra quei dati li conosce molto meglio di noi. Quindi lui sa effettivamente il tuo pubblico quando ritorna sul tuo video, quanti video guarda nel tempo e soprattutto per quanto tempo. Quindi una cosa è avere persone che ti guardano un video un minuto nonostante il video duri 5 minuti e una cosa è sapere che quella persona ti guarda magari il 90% del video. Una cosa è sapere che quella persona guarda un video ogni 3-4, una cosa è sapere che quella persona guarda quasi tutti i tuoi video, ok? Questo concetto di relazione ti sarà più chiaro quando, tra un secondo, ti parlerò degli altri punti. Il secondo punto che voglio portare alla tua attenzione è il canale generalista versus canale di nicchia. Allora, il canale generalista, noi lo sappiamo che cos'è? È un canale dove si parla di qualsiasi cosa. Oggi parlo di una cosa perché quell'argomento è un hot topic, domani ti parlo di un'altra cosa perché quell'argomento è importante, la settimana prossima ti parlo di un'altra cosa ancora perché ho visto che quel contenuto in America magari fa un sacco di visualizzazioni, te lo porto anche in Italia perché sono sicuro di fare tante visualizzazioni. Ricordi quello che ti ho detto prima a proposito della costruzione di una relazione? Il canale generalista, dal mio punto di vista, e lo spero sempre di più, morirà nel 2026. Morirà nel senso che avrà sempre meno fortuna, perché YouTube già da qualche tempo a questa parte premia la verticalità. Ora, verticalità non troppo stretta, ma una verticalità un po' più ampia. Quindi parlare di, come nel mio caso su questo canale, parlare di podcast, io ero nato per parlare soltanto di podcast anni fa, ho visto che quella nicchia era una nicchia, quindi una verticale di tutto rispetto, ma molto stretta. Quindi ho provato ad allargare, complice anche l'evoluzione tecnologica, che da podcast si è passati a video podcast, sto parlando anche di video podcast. E quindi ho ampliato leggermente, senza stravolgere il mio canale, senza stravolgere il senso del canale, ho ampliato un po' la mia nicchia, ma comunque è una nicchia verticale, perché non parlo di musica, non parlo di altro, parlo soltanto di audio e video podcast, quindi di creazione di contenuto su Spotify, su YouTube, eccetera, eccetera. Questo è il senso. Quindi i canali generalisti sono quelli che vanno esattamente contro quello che ti ho detto prima, cioè non riescono a creare una relazione, perché su un canale generalista oggi vengo a vedere quel video perché mi parli di quella determinata cosa, ma poi quando tornerò più? Visto che parli di contenuti tanto diversi tra loro. Tornerò forse fra un anno perché mi servirà un altro contenuto che tu stai producendo. Quindi i canali generalisti fanno tanti iscritti e tante visualizzazioni, sì, poi in realtà neanche tanto se ci pensi, ma non fidelizzano le persone, non riescono a creare quella relazione che YouTube vuole che si crei tra chi crea e chi fruisce. Nel 2026 i video long form contrapposti, ovvero agli shorts, quindi video verticali molto più brevi,
avranno un'importanza sempre maggiore. Quindi non è vero che YouTube ormai è diventato un clone, tra virgolette, di TikTok, no? Nel video verticale di pochi minuti. Assolutamente no, YouTube non si snaturerebbe mai così. I video orizzontali, quindi i long form content, sono contenuti che diventeranno sempre più importanti perché le persone cercano quel tipo di contenuto, perché quel tipo di video risolve problemi, risolve esigenze, mentre il video verticale intrattiene per la sua brevità, per il suo proprio per la sua tecnica di narrazione. Più un video di intrattenimento, il contenuto lungo, un video di informazione, un video di anche di se vogliamo dire di intrattenimento, ma è un intrattenimento che, come dicevamo anche prima, riesce a creare una sorta di relazione tra chi parla e chi ascolta. Gli shorts però sono ovviamente un contenuto che YouTube sta spingendo tantissimo. Perché? Perché le persone, complice TikTok, ci piaccia o meno, non è questa la sede per discuterne, ha portato sempre di più all'attenzione il contenuto verticale, che non è soltanto una questione di forma. Dice, vabbè, giro la macchina fotografica e faccio il contenuto verticale. È una tecnica di narrazione completamente diversa. Se tu guardi video su TikTok, quelli che funzionano di più, è un modo, ripeto, può piacere o no, è un modo di comunicare completamente diverso rispetto al mio e rispetto a chi fa video long form, i video orizzontali. È completamente diverso, è un altro tipo di video, un altro tipo di contenuto. Questo che cosa vuol dire? Che YouTube li spingerà sempre di più come contenuti di scoperta, nel senso che le persone, grazie anche alla portata di questi contenuti shorts, conosceranno il creator e lo seguiranno poi sul canale laddove i contenuti sono interessanti. Ma una piccola precisazione. In tantissimi dicono, ok, tu prendi il contenuto lungo, poi lo frammenti, e ci sono anche tanti software che te lo fanno in automatico, e lo spari lì come contenuti shorts. Sì, si può fare, tecnicamente si può fare. Questa cosa funziona? Sì, funziona, ma funzionerebbe molto di più se questi contenuti fossero creati pensando direttamente al contenuto verticale. Perché, come ti raccontavo, non è soltanto una questione di inclinazione della macchina. Se la tengo orizzontale è un contenuto, poi la giro in verticale e lo ripropongo. È lo stesso contenuto. Il contenuto verticale dovrebbe essere completamente diverso rispetto al contenuto orizzontale. Probabilmente stai pensando, ma ci vuole molto più tempo. Sì, ma per ottenere successo non basta schioccare le dita. Devi impegnarti. Non perché lo dico io, ma perché è così, e immagino tu lo sappia. Quindi diciamo che è un accontentarsi, è un dire, ok, l'algoritmo vuole che io faccia video verticali, adesso prendo il mio video, lo taglio e lo sparo lì. Sì, stai accontentando l'algoritmo, stai dando un contenuto che, sì, è un contenuto verticale, ma non è un vero contenuto verticale, perché il vero contenuto verticale è fatto pensando proprio a crearlo in verticale. Quindi al modo di approcciare al video, all'inquadratura, ai colori, a cosa dire e come dirlo in un tempo molto più breve, è tutto un altro discorso. È completamente un'altra lingua che io non padroneggio, ti dico la verità, forse l'hai visto. A volte ci ho provato, ma non è proprio il mio mestiere, cioè fare video verticali è un altro lavoro. Certo, se tagliassi i miei e li pubblicassi come shorts, non ci sarebbe problema, ma non starei facendo shorts, non starei facendo realmente video verticali, starei semplicemente tagliando un video orizzontale in tanti frammenti. E sono due cose completamente diverse, quindi se vuoi realmente utilizzare la potenza degli shorts, devi pensare in verticale. Un altro punto che voglio portare alla tua attenzione è l'editing del video. Siamo abituati a vedere video dove ci sono un sacco di b-roll, un sacco di cambi di inquadratura, un sacco di colori, un sacco di scritte, di animazione, eccetera, eccetera. Questo funziona? Sì, ma meno rispetto a prima. Nel 2026 ne vedremo sempre di meno di video editati in questo modo, perché quello che funziona realmente è video tipo il mio, dove c'è un amico, quindi non una persona che dall'alto ti dice adesso ti insegno come si fa perché io so, ma una persona che si mette lì e chiacchiera come se fossimo tra amici, come se stessimo prendendo un caffè, come in maniera molto rilassata, molto tranquilla, eccetera. Questo tipo di contenuto è quello che funzionerà di più, non perché lo faccio io, ma perché le persone cercano questo tipo di contenuto. Gli altri contenuti, quelli sovraeditati, hanno avuto il loro successo perché, caspita, guarda questo video che figata, si muove tutto, quanti colori, quante scritte, quanti cambi di inquadratura, eccetera, eccetera. Però dopo un po', cosa ti lascia quel video?
È un video che si basa soprattutto sulla tecnica dell'editing piuttosto che sul messaggio, perché se tu vuoi far arrivare un messaggio alle persone e editi il video in quel modo, il messaggio non arriva forte e chiaro, arriva confusione, arriva attenzione dovuta non tanto a quello che stai dicendo, ma a tutto ciò che succede. Quindi se tu vuoi pubblicizzarti come persona che sa fare un editing pazzesco, benissimo, lo devi fare perché show don't tell. Ma se tu invece vuoi, come me, raccontare qualcosa, creare un dialogo, una conversazione, utilizzare quelle tecniche di editing non ha assolutamente senso, perché distrae la persona e la persona dirà: ah, caspita, Alessandro è bravo a fare editing. Ma che cosa voleva realmente dirmi Alessandro? Non lo so, perché non sono riuscito a focalizzarmi sul messaggio, ma sono stato confuso da tutto ciò che accadeva. E arriviamo al punto che a me sta particolarmente a cuore, quello dell'intelligenza artificiale e quindi dei contenuti alterati. Perché mi sta particolarmente a cuore? Non so se hai visto i miei video in cui ne ho parlato, ma sull'altro canale del minimalismo mi scambiano per una AI. Ci sono persone convinte che io sia una AI, non solo che la mia voce sia AI, ma io, in quanto Alessandro, sia una AI. Addirittura una persona, e questa è una cosa recentissima, ha iniziato a far polemica perché nei miei video, sai, spesso non c'è il microfono davanti, ma c'è il microfono sopra la camera, come si fa in tutte le registrazioni professionali. E questa persona ha iniziato a scrivere: vedi, sei una I, perché se non fosse così si vedrebbe il microfono. Dov'è che stai parlando? Dov'è che non si vede il microfono? Come fai a parlare? Ma in che senso? Anche io ho linkato anche un video dove alzo la camera e si vede effettivamente il microfono, il registratore, la fotocamera. Poi non ha più risposto, ma sicuramente continuerà a pensare che io sono una AI, la mia voce è AI e tutto quello che faccio è AI. Ora, per non tirartela troppo alle lunghe, oggi si può, già da un anno credo, forse anche più, quando carichi un video puoi spuntare una casellina nella quale tu stai comunicando a YouTube che il tuo video è stato generato da intelligenza artificiale. Ovviamente, se aggiungi un'animazione creata con un'intelligenza artificiale, non devi dire che il video è fatto con intelligenza artificiale. Semplicemente se cambi il volto alle persone, cambi la voce, crei situazioni che non esistono, devi dire a YouTube che lo stai facendo, in modo tale che lui aggiunga un disclaimer al tuo video, una piccola etichetta, in modo che le persone sanno che quel video non è un video originale, ma è generato dall'intelligenza artificiale. Ora, questa cosa sta alle persone, cioè io potrei fare un video totalmente generato con AI e non cliccare la casellina. Nel 2026 YouTube farà dei controlli sempre più efficaci per garantire alle persone, perché ti ricordi all'inizio di questo video ti ho detto che YouTube alla fine tutela molto, sì, sicuramente i creator, ma soprattutto il pubblico. Ecco, come forma di rispetto, come forma di garanzia di qualità del contenuto, YouTube si impegnerà, e io spero sempre più e sempre in maniera più efficace, a controllare i contenuti, anche quando il creator non li etichetta come contenuti generati dall'intelligenza artificiale, come effettivamente contenuti alterati in quanto non originali. Questo, ripeto, secondo me sarà una cosa veramente importantissima, perché se già adesso le persone non riescono a riconoscere un contenuto originale da uno generato dall'AI, non oso immaginare domani, dopodomani, fra 3 mesi, 6 mesi, un anno che cosa accadrà, perché la qualità di questi contenuti generati dall'AI sarà sempre più incredibile, e se le persone fanno fatica oggi, figurati poi. Quindi benissimo YouTube che va in questa direzione, perché secondo me è proprio il caso di etichettare, non perché ci sia qualcosa di male nel generare i contenuti con l'AI, ci mancherebbe, nulla di male, semplicemente le persone prima di guardare quel video lo devono sapere. E in ultimo, le live. Se pensi a quello che ti ho detto poco prima, cioè l'intelligenza artificiale, le live sono proprio lo strumento che va in questa direzione. Perché? Perché le live sono il modo di comunicare, sono il tipo di contenuto che mette in evidenza la persona, no? Piuttosto che l'AI. L'AI adesso non può fare ancora live, magari più in là ci riusciranno e quindi chiuderemo i battenti tutti, però per adesso le AI non riescono a fare le live, quindi nelle live si vede effettivamente il creator, si vede il suo modo di comunicare, perché quando fai un video ovviamente ti prepari, vuoi che tutto sia in un certo modo. La live di solito è molto più spontanea, molto più easy, molto più rilassata, e c'è un rapporto diretto, le persone ti fanno domande, tu rispondi, quindi oggi l'AI non riesce a far questo.
E secondo recenti studi e sondaggi ho visto che le persone che guardano le live sta aumentando sensibilmente. Non so se questo dipende dal fatto che giudicano questi contenuti reali, veramente reali, e contro il discorso che ci facevamo prima dell'intelligenza artificiale, o semplicemente è un'esigenza che nasce dalle persone di avere un contatto più diretto con il loro creator preferito. Però sta di fatto che le live stanno diventando, per fortuna perché io amo le live, un contenuto che le persone vogliono vedere. Ovviamente non basta andare in live per avere un seguito, per avere visualizzazioni, devi anche sapere cosa dire, come dirlo, eccetera, eccetera. La live, se ci pensi, è più complessa rispetto a un video normale, perché mentre nel video normale tu ti prepari e fai il video e puoi tagliare, incollare, montare, cucire, eccetera, eccetera, nella live sei live. Quindi, come dire, il bello della diretta, no? Quindi possono farti una domanda a cui non sai rispondere, puoi non trovare le parole per chiudere un concetto, puoi insomma avere un problema audio o video all'improvviso. Quindi sono sempre un rischio, ma a me piacciono tantissimo perché è una sfida e quindi credo che sia una cosa veramente interessante. Mi farebbe davvero tanto piacere sapere che cosa ne pensi, se magari c'è qualcosa che ho saltato in questo video. Il video già è lungo di per sé, non volevo farlo chilometrico, quindi inevitabilmente alcune cose le ho tralasciate, però se tu pensi che ci siano altre cose da mettere in evidenza, commentamelo in modo che io possa poi rispondere, possiamo creare un dialogo tra esseri umani e non intelligenza artificiale.